La mia faccia, amico, non ho fatto nulla di grave, amico, ti prego, ti prego, ti prego, non riesco a respirare, ti prego, amico, qualcuno mi aiuti, ti prego, amico, non riesco a respirare, non riesco a respirare, ti prego, amico, non respiro la mia faccia, devi solo alzarti, non riesco a respirare, ti prego, un ginocchio sul mio collo, non riesco a respirare, merda, lo farò, non posso muovermi, mamma, mamma, non ce la faccio, le mie ginocchia, il mio collo, sono finito, sono finito, sono claustrofobico, mi fa male lo stomaco, mi fa male il collo, mi fa male tutto, un po' d'acqua o qualcosa, ti prego, mi prego, non riesco a respirare, a gente, non mi uccidere, mi stanno ammazzando, ti prego, amico, non riesco a respirare, non riesco a respirare, mi stanno ammazzando, mi stanno ammazzando, non riesco a respirare, non riesco a respirare, per favore, signore, ti prego, ti prego, ti prego, non riesco a respirare,